Applausi Rossa è la Rossa è la Qui Rossa è la qua dove sai ti metti al euro e sai è questo. Rossa è la Rossa è la io tra l'esercizio un cartellino ai tuoi il limone e va, porta la fuori ma saremo scambonite allora ma che è 10 metri la distanza vado in passare metto un po' i picciucchi oh guarda dai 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 vai Vai, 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 vai Bene Lascia, la sto io, sto io Vai, vai, vai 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 Ma buttala Ma buttala, buttala Ma voi la buttiti la Se non c'è il passaggio, mettila la sembrale Buttala Tranquillo Se non c'è il passaggio, mettila la sembrale Ehi, ui, ehi Grande ste cazzine di culettina Vabbè Vabbè, lo sanno alla porta Vabbè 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 Oh, a lei, a lei, a lei, a lei. Lei, lei, a lei, a lei, a lei. Lei, a lei, a lei, a lei, a lei. Dai, resta qua.